A volte la verità fa più male di quanto si possa immaginare. Quella menzogna detta da mio padre crebbe dentro di me, compiccandosi dritta nel cuore. Qualunque cosa pensassi o facessi, il mio destino era comunque segnato. E allora perché lottare? Meglio spremere la vita come un limone, fino all'ultima goccia. No! Grazie a tutti Grazie a tutti E così decisi di allontanarmi dalla città Lasciando tutto e tutti